Estensione dell'anca a terra, ginocchio flesso. Istruzioni. Posizione di partenza. In appoggio sui gomiti, con un ginocchio leggermente sollevato dal suolo, e la gamba flessa. Contrazione muscolare. Contraendo il grande gluteo, spingete il piede verso l'alto mantenendo la gamba flessa. Fine del movimento. Discendete con il piede fino a tornare alla posizione di partenza. Muscoli coinvolti. Respirazione. P4P Cam. P5P Cam. P5P Cam. P5P Cam. P5P Cam. Grazie a tutti